Fino a ieri eri un lord. Ora sarai... un ladro. Lascia che ti mostri come. Colpiscimi. Ah, per favore. Dovrai essere un guerriero. Più veloce. E più! Ancora. Allora, quando si comincia a rubare? Così può andare? Corrono voci su un certo ladro. Io qui sono la legge. Se si muove qualcosa lo devo sapere. Avvicina lo sceliffo. Guadagnati la sua fiducia. Che indizi avete sul ladro? È chiaramente ben addestrato. Un vero professionista. Lo prenderete, sir? Non capisci cosa sta succedendo? Sei la loro speranza. Mille sterline è la persona che mi porterà la sua testa! In tutto il regno ti cercano per tagliarti la gola. Incoraggiante, John. Grazie. Non sei più Robin di Loxley. Ora, sei Robin Hood. You, Eh assi? Non sei più Marvin del Torno. Non sei più! In pratica. Grazie.